ok ok io ti faccio sentire qual è il mio cazzo di disco preferito e tu lo devi indovinare minchia che ignoranza ragazzi avete una cultura musicale pari al buco del culo cosa c'avete in testa ragazzi pupazzo gnappo nessuno di voi ha indovinato che cazzo di disco è questo ma perché non vergognate pace di merda